Ciao Allora Oggi facciamo una magia Due cilindri Monete Wow Ecco qui le nostre monete Uno, due, tre, quattro, cinque, sette, otto, nove Ora Ok Allora ragazzi Mettiamo quattro monete in ogni cilindro Uno Due Tre E quattro Poi Tornando Allora Le mettiamo quattro anche in questo Perciò Uno In realtà Lo spiegherò una notte Due Tre E quattro Ora Facciamo che qui diventeranno tre monete E qui ne diventeranno cinque Perché se ne abbiamo quattro qua e quattro qua Quattro qua e quattro qua Facciamo che qui ne diventeranno tre E qui cinque Andiamo Andiamo Guardate Guardate Tre monete Tre monete Qui si sono cadute E qui è vuoto Guardate Stacca Stacca Non mi si è capito Ora No Mettiamo Perciò Basta Ora facciamo sul serio Quattro qua Quattro qua Qui entrano tre Qui cinque Porca Qui tre E qui diventeranno cinque Quattro Quattro Tre Vedete Mi sono cadute tre Ora Tre Ora Mi sono cadute tre Ora qui Diventeranno cinque Guardate Avete presente Quattro qua Che sono cadute tre Ce l'ho Ora Mi sono cadute Qui tre E Un settero Che ho spostato Qui dentro Qui ci sono Tutti cinque Guardate Guardate Mi sono cadute Cinque Vogliamo rifare Ora Facciamo Che qui diventeranno cinque E qui Tre Quindi Rimettiamo Qui quattro E qui quattro Quindi Rimettiamo Le quattro monete In ciascuno Poi Ecco Ecco Quattro monete qua E quattro qua Ora Qui diventeranno tre E qui cinque Guardate Vedete Vedete Vuoto Vuoto eh Ne sono cadute tre Si vede qua Ne sono cadute tre Vuoto E qui Ne diventeranno cinque Quanto si mettete Che qui Se ne dovete Asportare Da qui Una Qui Quanti Quante Cinque Vogliamo Vogliamo Rifare E Rimacciamo Qui diventeranno cinque E qui tre Facciamo Che cinque Le quattro Qua Advoiato Perché Per dire Che qui Ce ne erano cinque Poi ce ne saranno cinque Uno Due Tre Cinque Ora qui ce ne saranno Tre Cinque Tre Tre Vuoto Guardate Ho fatto uno scherzo Ora facciamo Sul sedio Tre Qua Cinque Qua Sono cadute Tre Qui ora Diventeranno cinque Guardate Si vede Qua Cinque Guarda Ve lo metto Qui in mano Così Io vi ho visto La mia magia Ora Ve lo ho fatto vedere Ve lo ho fatto vedere Ve lo ho fatto vedere Vado Spero vi sia piaciuta Eh Una bella magia Cioè Se mi chiedete Ho preso Questo Ieri Sono giochi 1600 Ticket Il mio cugino Ce l'ho Spero di Spero di Spero di Giochi Io Milano Iscriviti Il mio cugino Il mio cugino è rimasto Si Mi Mi I I I I I I I to